A due grandi artisti dello spettacolo della musica italiana Tra l'altro Marco mi ha definito pure il king della Basilicata Ma che fai? Non gli dedichi il ritornello, una parodia? Un'altra notte in bianco Mi seguo finché posso Mi dimentico di te E poi torno nella stanza, nella stanza Ma vado in bianco Ti trisco finché posso Ma tu non me la vuoi dare Questa vita mi devasta Mi devasta Allora io a Lille Drust Più che è successo l'invidio e il fatto che loro scopano Cioè loro le femmine ce l'hanno così Io devo bestemmiare per farmi una scopata E loro invece no Però se te è grande o Agliù In bocca al lupo per il vostro futuro Questa era una mezza parodia Si scherza naturalmente Non mi segnalate il profilo mi raccomando E in bocca al lupo veramente per tutto Marco e Alessio Ciao